Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci ancora nello spazio riservato a come imparare delle canzoni facili da suonare al pianoforte. Oggi vedremo una canzone molto simpatica che è tanti auguri. Cantare in libertà Bene, allora vi faccio vedere con la mano destra come si suona la melodia di questa canzone. Anche se la tonalità è Do maggiore, come vedremo fra un poco, si comincia con la nota Sol. Sappiamo bene che dove ci sono i due tasti neri questo è Do, Do, Re, Mi, Fa, Sol. Quindi cominciamo di qua con il primo dito. Le dita sappiamo essere 1, 2, 3, 4 e 5. Quindi numero 1 e facciamo Sol, Sol, La, Sol, Do, Si Sol, Sol, La, Sol, Re, Do Poi c'è l'ottava, il salto Sol, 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 Mi, Do, Si, La Fa, Fa, Mi, Do, Re, Do E questa è la mano destra. Io ovviamente vi lascio in descrizione la diteggiatura per come suonare tutti questi tasti. Vediamo invece per la mano sinistra e suoniamo Do maggiore. Tanti auguri a te Sol Tanti auguri a te Tanti auguri felici Mettiamo il Fa E poi Do, Sol, Do Tanti auguri a te Quindi vi dico gli accordi Do maggiore Quindi Do, Mi, Sol Sol maggiore Sol, Si, Re Suonati sempre 5, 3, 1 E poi ci sarà il Fa A un certo punto Fa, La, Do Bene adesso se volete alle feste e ai compleanni potete suonare questa canzone Come avete visto è molto semplice da suonare appunto E quindi noi ci vediamo al prossimo video Ciao